Il coraggio delle madri, il freddo sulla pelle, nelle viscere, il cuore gelido, le mani vuote, lacrime paralizzate su un viso spaventato. Io, sdraiata sul letto, troppo alto per scappare, in una stanza dalle pareti color azzurro, accanto a me un altro letto della stessa altezza. Lui, sdraiato lì, come se fosse invisibile. Nessuno doveva toccarlo né vederlo. Due corpi su due letti in una stanza d'ospedale che sperano magicamente e silenziosamente di perdere la memoria e ritrovarsi in un'altra parte dell'universo. Invece, quella maledetta sera, quei corpi paralizzati dal dolore perdono il loro figlio, secondogenito. Porta in grembo per l'ultima volta mio figlio, nostro figlio. La pancia è grossa, lui è ancora lì, ma non si muove più. Il cuore si è fermato, e assieme il suo, anche il nostro. Quel freddo terribile ci ha accompagnato tutta la notte, i brividi, la pelle d'oca, la disperazione e l'incredulità. Mille parole scorrevano nella mia mente, mille perché, nessuna risposta, nessun domani. Solo una maledetta notte lunga, interminabile, buia, gelida, e i nostri cuori spezzati, doloranti, disperati, ma silenziosi. Nessuna parola, non ha senso, nessun gesto. Cerco una via di fuga, ma non riesco a scendere dal letto. Mi tiene legata l'amore per ciò che è rimasto lì accanto a me e fuori di me. Mi aggrappo alla porta di vetro, quella che mi condurrà in sala parto. Ferma lì, come se i piedi fossero incollati al pavimento. Non voglio percorrere quel corridoio che mi porterà all'atto finale di questa tragedia. Il mio sguardo cerca quello di mia madre, che è ancora assente, su un aereo che la porterà da me, dal mio dolore, ed entrerà anche lei, per sempre, nella parte più gelida della mia anima. Il mio corpo non deve sentire nessun dolore. È già troppo grande quello che deve sopportare la mia anima. Vorrei dormire per non vedere niente e nessuno. Siamo tutti lì, nella stessa sala parta dove è nato il primogenito. Destino crudele o segni inspiegabili. Mamma, papà, io. Ore di attesa, interminabili. L'eternità ha un nome, Alessandro. Lui è diventato il mio eterno, il mio per sempre. Portarlo dentro di me, essere stata la sua culla per 9 mesi, lo ha legato infinitamente a me. Io e lui siamo stati insieme, e questo basta perché sia sempre in me, con me. Ho tenuto in braccio il tuo corpicino senza vita, accarezzato il tuo viso, guardato i tuoi lineamenti. In quel momento il tempo si è fermato. Ti ho donato una parte di me, per farti sentire tutto l'amore e tutta la rabbia di una madre spaventata, disperata e maledettamente vuota. Tu mi hai donato la vita, io non ci sono riuscita. Mi hai fatto toccare il fondo più nero, la tristezza più infinita, il dolore più acuto, la solitudine più profonda. Ho pianto, vomitato, mi sono strappata i capelli, picchiata, annullata, per poi rinascere. Capire che la morte si supera solo vivendo, e questo alo l'hai fatto tu, che per me sei vita. Mi ha insegnato che non siamo padroni di nulla, che tutto ciò può accadere in un attimo, e quell'attimo diventa un segno tangibile nella pelle. Che la morte e la vita vanno vissuti nella stessa intensità, che il dolore uccide, ma il tempo aiuta a sopportarlo e a tenerlo lì, come un compagno di viaggio. La morte mi ha insegnato a vivere, ad assaporare tutti i colori delle mie giornate. Ho dilazionato il dolore, ho regalato giorni a una vita che pensavo fosse ingiusta.
scoperto la forza della debolezza e la capacità liberatoria delle lacrime.